Partiamo dal presupposto che Acquasanta ha 54 frazioni, 700 km di strade interne, 105 km quadrati di estensione. La frazione più lontana è a circa 40 minuti di jeep, quindi di un mezzo 4x4. In condizioni normali, ottimali, con la neve abbiamo impiegato 5 o 6 giorni per raggiungerla, motivo per il quale è dovuto intervenire l'elicottero. Per via delle scosse precedenti al 18 gennaio, quindi del 30 ottobre, del 26 ottobre e del 24 agosto, parte delle strade erano chiuse perché in situazione di pericolo per via di massi già distaccati e in procinto di distacco, che appunto gravavano sulla sicurezza delle strade. Però i paesi erano popolati, c'era tanta gente, c'era qui ogni famiglia, 6-7 persone, stava in bestiame, quindi oggi è finito tutto, è finito. La gioventù oggi. Vedete queste belle montagne qua, tutte belle, tutte coltivate, qua tutta una boscaglia, è finito tutto. Prima del terremoto eravamo 15, non ci sta più nessuno, solo in 5 siamo rimasti. Ma io ricordo una volta, ero ragazzino, dovevo avere 6-7 anni, ma è fatta talmente forte che siamo andati a tutti i paesi, c'erano i mucchi, quelli della paglia, quando si batte il grano, no? Avevano fatto le grotte, andavano lì sotto a dormire. E io ricordo che papà, mamma, tutti quanti noi, su una grotta, che c'era il fieno, c'era la paglia lì. Poi mio padre è stato 3-4 notti e ha detto, ma che è? Voi state qui una roba da calma. Cascava certe pari carregilli, come così. Alla notte ho detto alle fiocche così andarono. Per 3 giorni e per 3 notti, senza fermarsi un momento di nevicare.
E non si è visto mai la neve, vedeva come andava. I pianti, se fosse visto questi pianti, vedi che sta tutta l'ena che è rotta la neve, va. Non sono fatta una sera là in casa, mi ha portato con mi aiuta a fare qualcosa. Allora, i pianti sempre tutte così, va tutto pieno di neve, che ne trate, mancano file d'aria. La neve poi a fiocca così grossa, come cascava, poi pesante, pesante questa neve, che tu ne facevi a camminare per sfangarla. A luce, per fortuna, a luce là, io sotto, al primo piano, io sotto. E a nora mia sta sopra. A quella non tenia luce. E io invece stavo al lucco di luce, eppure. C'è rimasta a stucco di luce. Quando è venuta questa neve, siamo in 3 femmine che stavamo là dentro. Non c'avevamo nessuno che ci poteva aiutare a dare una palata. Non la facciamo nessuna. Oddio, Santa Vita. Tutti i quadri, insomma, a cammino tutti giù per terra, tutti rotti. Lì è stata un po' più dura perché avevamo le frazioni isolate, circa 15 frazioni isolate, e solo dopo 4 giorni è arrivato l'esercito e siamo riusciti a trarre in salvo, assieme ai vigili del fuoco e agli elicotteri, le persone appunto che ormai erano allo stremo sia per la fame che per la sete, oltretutto per il freddo.
quando sono vista che l'ha tutta arcuata, guarda, un rumore spaventoso e tutto che calava io. Ho cominciato a dire, è la fine del mondo, la fine del mondo, la fine del mondo, guarda. Allora, è una stata cosa. E poi che è stato il 18 gennaio, questa è stata quella che non si dimentica più. Là fuori non potevo andare, c'è stava una montagna di neve, una cosa incredibile, perché specie che tutta la neve che levavano in mezzo alla strada, scanzane, era tutta una parete di neve. Se volevo vedere le persone in mezzo alla strada, andavo sulla finestra del bagno per vedere le persone là fuori. Allora a un certo punto, quando mi ha fatto questo terremoto, là fuori non potevo andare, solo lì a scalina da porta e basta. A un certo punto fa sto terremoto, stavo qua dentro, la prima, vabbè, la seconda, e la terza, fuori non potevo andare, in nessun posto sto. Comincio a guardare, dico, se mo si apre qua mi scanso di qua, se si apre di qua mi scanso di là. Guarda, è stata una cosa incredibile, quel giorno mi sono sconfortata proprio, perché la televisione si è via. La luce si è via, il telefono si è via, niente, morto, tutto morto. Rassegnata, dico magari luce niente, lo metto vicino al fuoco, dormo qua e basta, che devi da fare. Perché mi ricordo i piedi ti facevi così, no? E non potevi camminare, no? E poi ti buttavi qua e là, in quella, quindi erano due in una, no? Quella è stata molto pericolosa, è stata. Con quella non si è salvato niente. In 2 giorni sono venuti giù circa 2 metri di neve, quindi i vigili del fuoco hanno avuto le nostre problematiche, sono rimasti bloccati come noi. Il dato peggiore è che nelle frazioni dichiarate codice rosso perché erano evacuate, c'erano dei vecchi che non hanno voluto lasciare le civili abitazioni e non avendo più a seguito i figli che avevano una forza fisica diversa, sono rimasti bloccati lì. Quindi siamo intervenuti noi a trarli in salvo. Tra i salvataggi più emblematici i bambini di Valle d'Acqua, perché abbiamo impiegato circa 30 ore per arrivare lì, con un mezzo blindato dell'esercito erano rimasti praticamente chiusi nella roulotte, in 5 persone e un cane. Oltre al pastore Alessio Camilli, anche lì 5 giorni da solo sopra una montagna e senza cibo, ormai senza acqua, a vegliare sugli animali che tra l'altro sono anche morti parte di loro.
A casa quella nostra, centrale, adesso quella nuova che tengo io, faceva. Questo il fiume pare che si portava io. Poi faceva la rete, sotto la vedevo fare, mettere sulle paura di mettere. Poi veniva su e poi faceva così, girava. La cosa si chiama Piedelama e Pretara, siccome c'è la montagna lì sotto, e che lì assolutamente sotto è tutta breccia e acqua. Lì l'hanno proprio stritolate le case. Invece qui lungo la Salaria, qua giù a Centrale, i danni quasi zero. Paggese poco poco, a sua avesse Vina Martello e tutto zona rossa, Tallagano, Valvosella, Falgiano e i case è sceso. Comunque a Spelonga io c'ho una casa e una casa da suocera non ci sta perché è zona rossa. Praticamente la mia suocera mia sta da me, qua giù. E la casa su non ci posso andare perché una casa a fianco a me è andata sopra quella mia. Questa di qua sta appesa. Praticamente non ci fa andare su. Le bestie stava per esempio là da Fiume, là dove sta la centrale, ce ne stava un paio che si era partorito, no? Praticamente non si è potuto assistere, una si è morta. Un vitello che è nato allora, è nato proprio sul freddo, si è morto di freddo, perché noi ci si poteva andare a assistere, no? Si poteva andare là e praticamente non si può fare niente, perché quando la neve è tanta è tanta.
Dia Silla, secolo a secolo a compavilla. Chi sarà il gran dolore giudicante da quel povero peccatore, giudicante di buon tromba che gli dice romba, romperà la genatura di sepoltura. Iamo davanti al tribunale, dove ha scritto bene o male, davanti al giudice sequenza, per una colpa dice rappresenta. Chi sarà che resta assente, chi sarà che mai precura, il buon opera san giusto e san sicura, che la mente mai sta, salva l'uomo a tua bontà, salva la sant'alma di mamma e di papà, per sto mondo di pietà. Quelle sante vero Dio, non lo prega nella riva, se non è per colpa mia, voi ci criaste, voi ci salvaste, in quelle regna santissima croce. Ora fino che ci abbasta, che in cielo torneranno, quando andate in tanto affanno, ogni morte risorgeranno. Quello è il giorno del giudizio, spaventoso e buon Gesù, sta pietosa, a Dio sì la lacrimosa, che pace regola riposa, in quelle sante paradiso, amen.